Ciao a tutti amici della Vergine, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami Vergine, tendenze energetiche generali per il secondo semestre del 2024. Abbiamo la carta della stella, amici della Vergine. Potrebbe parlare di nuovi obiettivi, potrebbe parlare di qualche tipo di comunicazione con o dall'alto ed è una carta comunque che indica una rinnovata speranza. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, sono per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il vostro messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, la trovate sotto nella descrizione del video e sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, il link alle previsioni per il primo semestre e il link agli corsi gratuiti presenti sul mio canale. Bene. Andiamo a vedere qual è l'energia generale. Poi per quello che riguarda le relazioni, il lavoro e la crescita spirituale farò altri 3 video per ogni segno zodiacale. Allora abbiamo una regina di bastoni, un 8 di spade, un 2 di bastoni, il matto, la temperanza, un re di bastoni, la giustizia e il sole. Allora, devo dire che potreste attraversare un periodo un po' buietto con l'otto di spade. Ho come la sensazione che ci sarà come un qualche tipo di scelta, o meglio, il 2 di bastoni indica l'indecisione per una scelta. Però comunque ho come l'idea che si dovrà scegliere tra due situazioni, tra due persone, tra due lavori. Potrebbero anche essere due relazioni. Andiamo a vedere carta per carta. Imperatrice sacerdotessa. Ho la sensazione, allora, se per voi vibrasse per esempio come una stesa di lavoro, o diciamo che fosse più riferito a come voi vi ponete nei confronti degli altri, ho come l'idea con queste due figure femminili e la regina, che ragazzi cambierete un po' il vostro modo di essere donne o se siete uomini il vostro modo di porvi con le donne. Potrebbe anche fare riferimento se siete uomini al lato femminile, a come percepite il lato femminile e il lato amorevole di voi stessi. Il lato femminile, per farvi capire, è il lato accogliente, quello che ascolta. Andiamo a vedere l'otto di spade. 7 di spade. E re di bastoni. Vado a vedere anche il 2 di bastoni un attimo. Torre. È come se qualcuno non volesse lasciare indietro. Allora, mi viene anche una parte della famiglia. Come se si dovesse lasciare indietro qualcuno della famiglia. Ma non perché si bisticci, si discuta, perché probabilmente è una scelta un po' obbligata. Se non fosse quello il vostro caso, potrebbe essere proprio un personaggio, ragazzi, quindi anche un capo, eh. Adesso dipende. Diciamo che qui ho come l'idea forte che si lascerà un ruolo, potrebbe essere il ruolo di madre, potrebbe essere un ruolo di capo,
potrebbe essere un ruolo di gestione, perché è come se pensaste che non potete fare altrimenti. Però sento anche, potrebbe anche essere il ruolo di madre, soprattutto se avete difficoltà a rimanere incinta, può essere che qualcuno nel prossimo semestre pensi di lasciar stare il tema, tipo di prendersi una pausa. Però è come se ci fosse un lato di voi che non vuole lasciare indietro quella cosa lì. Andiamo a vedere il matto. 4 di bastoni è fatto, 4 di... Oh, scusate, stavo invertendo. Fante di pentacoli e 4 di bastoni. Guardate, io vi dico, se per caso state cercando un figlio, è facile che nel prossimo semestre questo figlio arrivi. Se ci sono questioni con i figli, ho anche la sensazione che nel prossimo semestre arrivi una sorta di stabilità. Se non sono i figli il vostro caso, qui si parla di un progetto, di qualche cosa di nuovo, qualche tipo di anche nuovo percorso di studi magari per qualcuno. Qui abbiamo la carta della stella, di solito è associata agli studi astrologici piuttosto che agli studi di esoterismo e qui e avete anche la sacerdotessa, tra l'altro. E qui ci potrebbe essere appunto questo nuovo progetto, questo nuovo anche entusiasmo. Il progetto per qualcuno potrebbe risuonare con una casa o con una convivenza. Andiamo a vedere la temperanza. Non è che sento un vero e proprio trasloco in realtà. Nove di spade e re di pentacoli. Qualsiasi sia il cambio che state affrontando, il progetto o la decisione che... Vi dico progetto perché comunque la stella parla di nuovi obiettivi, ok? Io ho come la sensazione che se fosse una stesa lavorativa, cioè se per voi vibrasse come un cambio, magari non solo di azienda, ma proprio del vostro tipo di lavoro, tipo come professione, come missione di vita, ehm, vi costerà lasciare indietro quello che avevate perché vi dava sicurezza. Io credo che il dubbio sia un po' quello. Però, guardate, già vi faccio uno spoiler, giustizia e sole, cioè andate sereni, seguite il vostro istinto, il vostro intuito, il bambino interiore che avete dentro. Magari studiate, con questo fante di pentacoli vi consiglia di mm, affrontare nuovi temi, potrebbero essere corsi di aggiornamento, potrebbero essere proprio nuovi corsi di tipo esoterico. Potrebbero, se per esempio il discorso era quello della convivenza piuttosto che della casa, è come se ci fosse da studiare il territorio. È un momento di scoperta, di avventura, di cose nuove che iniziano questo semestre. Quindi, se per caso siete... qualcuno sento che lo hanno licenziato. Nel primo semestre verrà licenziato. E quindi si arriva un po'... Oppure è come se... per qualcuno potrebbe anche essere che vi hanno offerto un ruolo diverso da quello che avete, però a voi non piace e di conseguenza siete lì che dite, ok, allora provo, faccio il salto di fede, vado per la mia strada o continuo a rimanere lì senza avere comunque, ehm, diciamo, quell'appagamento che mi serve, però tenete presente che è un qualche cosa che vi dà sicurezza, quello che avete indietro, ma quello che avete davanti è ancora più bello. Andiamo a vedere quest'ora ehm, di bastoni, perché ho come la sensazione che potrebbe essere una persona, cavaliere di bastoni, potrebbe essere una persona vicino a voi. Mm. O potrebbe, guardate, potrebbe essere, vi dico, siccome la stella parla di guardare le cose nel lungo periodo, è un obiettivo a larga distanza, non tra un mese, ma tra un anno, ipotesi,
Qui vi consigliano un pochettino di fare una strategia, un piano d'azione, o un piano di fuga per qualcuno, o un piano d'azione per qualcun altro. Scusate, voglio un'altra carta per quel 7 di spade. Ho come l'idea che qualcuno... Diavolo. Ho come l'idea che qualcuno potrebbe essere... Allora, prendete sempre quello che vi dico con le pinze, ragazzi, però diciamo che vi deve servire per mantenere le antenne allerta. 7 di spade diavolo e 8 di spade mi parla di manipolazione. Mi parla di qualcuno che ehm, o è intrappolato nell'ego, per quello che riguarda qualche tipo di ruolo. Essere intrappolati nell'ego vuol dire quando raggiungerò quello stipendio sarò felice. Quando, cioè, collegare la nostra felicità ad un risultato, perché se poi il risultato non arriva, automaticamente noi pensiamo di essere infelici. E invece la felicità e i risultati sono due cose separate. Qui c'è come una trappola dell'ego, qualche cosa che probabilmente non vedete. Se siete in relazione con qualcun altro, vi dico che potrebbe essere un qualche cosa che succede con un'altra persona. Questa manipolazione che sì, da un lato potrebbe essere l'altro che manipola voi, ma dall'altro potreste essere voi che pensiate di non avere alternativa se non quella di magari raccontare qualche piccola bugia per ottenere quello che volete. Tenete gli occhi aperti, soprattutto perché qua avete la giustizia e se dovete firmare dei contratti, fatevi guidare da un professionale, da un avvocato che possa leggere il contratto, da un commercialista, da un qualcuno che sia esperto del settore di riferimento. E qualcuno di vostra scelta con queste carte, non qualcuno che ha scelto l'altra persona. Andiamo a vederla questa, perché in realtà le carte sono belle, cioè giustizia e sole parla di un contratto che porta all'espansione, ok? Parla di un riequilibrio e la giustizia molte volte fa riferimento anche alla giustizia divina, che fate attenzione, non è quello che vogliamo noi, mm? Ma è quello, è la cosa migliore per l'evoluzione della nostra anima, che non collima sempre con quello che noi vogliamo, anzi quasi mai. Quindi ci sono delle sorprese, dei tagli. Andiamo a vederla, la giustizia. Abbiamo un fante di spade e un 5 di coppe. Guardate ragazzi, qui di nuovo col fante di spade, controllate bene tutto quanto, controllate sempre tutte il risvolto della medaglia, fatevi il piano A, il piano B, il piano C, quando leggete il contratto, pensate se dovesse succedere quello, come sono tutelata io o tutelato? Adesso io parlo femminile perché sono donna. Tra l'altro il sole è un'altra carta che mi parla di bambini, eh? Datemi una carta per il sole. Mi parla di bambini e questo fante di bastoni mi parla anche di viaggio, di entusiasmo. Vedo tanto... Allora, a parte questo momento un po' di tristezza, un po' dove vi sentirete vincolati, condizionati, probabilmente ci sono delle regole da seguire per ottenere il ruolo che volete o per ottenere il progetto, probabilmente ci sono degli studi da fare e questo vi condiziona, probabilmente non avete X attestati, non so, c'è un qualche cosa comunque nel prossimo semestre che vi porterà in una sorta di schiavitù, ma ricordatevi sempre che con il diavolo la schiavitù è volontaria, cioè siamo noi che decidiamo per libero arbitrio di rimanere in quella situazione. C'è come una sorta di cosa faccio? Vado avanti, vado per il mio futuro, penso per il mio futuro e lascio indietro tutto questo anche potere, mi viene da dire. Qui per molti è una situazione di potere, potere magari a livello lavorativo se siete capi,
Non sento tanto quello economico, però per qualcuno potrebbe anche risuonare così, come lasciare indietro un qualche tipo di sicurezza e di certezza finanziaria. Ragazzi, vi dico, qui se fate attenzione a... Insomma, innanzitutto ragionate con la vostra testa, non state troppo a sentire quello che dicono gli altri e seguite il bambino interiore, seguite il vostro intuito più che l'istinto. L'istinto è di pancia, l'intuito arriva dal sesto chakra. Va bene, andiamo a vedere Osho che cosa vi dice. Vi dico, contratti arrivano, se fossero figli arrivano, se fossero progetti nuovi partono. Tenete solo ben sott'occhio le finanze e le credenze che avete inerente un certo progetto o come deve andare una relazione o cose per lo stile. Perché qui con il 7 di spade e la carta del diavolo potrebbero esserci come delle... una visione distorta di certi temi. Andiamo a vedere Osho. La torre che avete già qui e repressione che è un 10 di bastoni. Sento che qualcuno esploderà, ragazzi. Ah, guardate, torre e 10 di bastoni. Dovete togliervi dei pesi, togliervi delle responsabilità, dei sensi di colpa. Chiedetevi cos'è che mi opprime, come posso togliere quello che mi opprime. E sento che molto fa parte di un ruolo, di qualche personaggio che potrebbe essere in famiglia, una madre, una nonna, una zia, qualcuno che vi sta, un capo, qualcuno che vi sta col fiato sul collo, come questa sensazione. Se non è qualcun altro, è un ruolo, ripeto. Ma qui c'è proprio da buttare giù le questioni egoiche. Vi ricordo che il diavolo è il 15 e la torre è il 16, quindi è la caduta dell'ego di questo diavolo. Perché c'è qualche cosa qua che vi condiziona troppo a livello mentale. Può essere, come vi dicevo prima, un risultato, può essere l'idea del se non ho quello stipendio lì non sono felice perché non posso permettermi A, B e C, però magari poi è solo un'idea. Poi magari prendete meno, A, B e C non ve lo permettete, ma vedete che state bene lo stesso. Anzi, magari arriva D, arriva E, arrivano altre occasioni di divertimento, perché poi quando uno è in carenza economica comincia a lavorare con il cervello, vabbè, ma cos'è che posso fare gratis? E quindi fate anche esperienze nuove, ci sono come una nuova apertura. Vedo contratti comunque, eh. Allora, andiamo a vedere un ultimo messaggio delle meditazioni di Findorn, che sono canalizzazioni fatte in questa comunità e sono canalizzazioni di Dio. Però se non credete in Dio potete sostituire questa parola piuttosto che la parola me con universo, madre terra oppure il nome dell'entità in cui credete. L'amore non dovrebbe mai venire aperto o chiuso come un rubinetto. Quando ami, fallo con tutto il cuore e non avere mai paura di dimostrarlo. L'amore non può essere nascosto, è qui perché tutti lo vedano e lo condividano. Consenti all'amore divino che è in te di fluire libero, perché l'amore attira amore. Mantieni il cuore aperto e ama, ama, ama. Il modo in cui cominci la giornata è così importante. Fai che nel tuo cuore ci sia un canto di lode e di gratitudine e la consapevolezza del mio amore e della mia abbondanza senza limiti, sapendo che c'è un tempo per ogni cosa che deve essere compiuta e che dipende da te come impiegare questo tempo. Lascia che sia io a guidarti per tutto il giorno, rimetti ogni cosa nelle mie mani, te stesso, il tuo lavoro, le tue vicende, i tuoi interessi, le tue attività e lascia che io lavori attraverso di te. Bellissima frase anche questa, ragazzi. Io spero che la lettura vi abbia dato degli spunti di riflessioni interessanti, fatemelo comunque sapere
nei commenti. Se avete piacere di sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video, e se volete iniziare un percorso di crescita con me potete abbonarvi al canale. Io vi ringrazio di essere stati qui con me, vi mando un abbraccio, vi auguro un secondo semestre 2024 splendido e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!